Ah, non lo so, è da qualche parte Ok, sento spa Sono qua Sono qua Sto andando in giro a cercare un fucile di ciprisione Di precisione, sì, di precisione No, io lo chiamo di ciprisione Ragazzi, ragazzi Posso dirvi solo una piccola cosa Tuffa, babà Di precisione Il mio fucile di precisione Di dove si trova, non c'è Guardano qua il mio fucile di ciprisione Abbiamo un fucile di ciprisione Un fucile di ciprisione È un fucile di ciprisione Va bene, ciprisia pura con me Ma perché tu ti sopra con me? Perché? Eh, sì Stop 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 Sono impazzito È morto Non ci sei, sei l'ultimo Scusi Ma no Ma no Ma dai Ma poverino No Adesso Cattivo Ma no Ma no E ne ha mai ammazzato un altro Ma Ma perché me li ammazzate? Ma no Ma uccidono la gente qui Vuoi cucinare della metanfetamina? Dipende che metanfetamina Ma no Non mi fido Non mi fido Non mi fido Non mi fido della metanfetamina No Non mi fido della metanfetamina Isaac Ma Isaac mi stava guardando male Guardalo Guardalo Sì L'ho ammazzato No No Non mi hai ammazzato Mi hanno ammazzato loro No no Io ho ammazzato Ah no Dannazione Mi spara Io per fortuna Perché mi hanno spinto di sotto? È molto più meglio non fidarsi di te No Grazie Andiamo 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 Cosa è successo? Perché è morto la firma? Come è morto la firma? Per uccidere qualcuno No Ok Ho scoperto che l'MG fa cagare L'MG fa cagare Tu so Guardate Poi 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 Grazie a tutti. E allora? Oh no, capite perché il fucile di precisione è il mio preferito? No, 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 Mastro Gamer è innocente. Aspetta, droppamelo, droppamelo che ti disegno la tema come si fa, droppamelo. Ti disegno la tema come si fa. Premi Q, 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 Q. Allora, io vado su questo e faccio così. DNA, ah cavolo se n'è andato, ok? No, il DNA se n'è andato via. Vieni con me, ci sono dei corpi laggiù, vieni con me che mi serve aiuto. Fidati di me perché ti avrei già ammazzato se fossi innocente. Traditore! Andiamo, come? Ti faccio da, da, da... Ce la fai? Dai che ce la fai. Ok, giù. Ok, sono il nuovo detective. No! Fermo lì, fermo lì. Lontanati, allontanati, allontanati. Pezzo di merda, lo sapevo io. Psst, psst, no. E' il mio territorio, ce ne sono tanti come lui, ma questo è mio. Chi mi ha fatto volare via? Chi mi ha fatto volare via? Chi è stato? Chi è stato? Chi è stato? Chi è stato? No, prima voglio sapere chi... Fermo! Isaac, Isaac, Isaac! Isaac, un attimo. Fermo. Tu, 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 tu. Eccolo, non rompetemi le palle. Ora, chi ha lanciato la disco? Chi ha lanciato la disco? Chi ha lanciato la disco? Chi era? Chi è stato? Chi ha lanciato la disco? Chi ha lanciato la disco? Chi di voi ha lanciato la disco? La disco bombe da Fordinaijvi! Sì. La cosa? Quanto di danno? Non vengono su unos 50 euro. No. Quanto di danno? Tendi, quella volta che si è morti. Sì. Tendi è morto. Tassi, però per farti cliccare non devi uccidere. Cosa state facendo Cosa state facendo voi due Cosa state facendo voi due Voi due, cosa state facendo Ok, no, no Vexa, ho un'idea La golden Vai Se pensi che sia Allora, vai Ok E' dietro di te E sfida la tua fortuna Visto che sei così certo Delle tue probabilità Vai Vai Ma sai cosa mi convince anche Che tu si chiacchia un dì Cosa? Sai chi mi convince che un dì? Cosa? Sai chi mi convince che tu si chiacchia un dì? No, no No, no No, no, no Sai chi mi convince? Sai cosa penso? Cosa penso? E' ciò dopo Volevi, volevi E niente, abbiamo scoperto che Abbiamo scoperto che è innocente Abbiamo scoperto che è innocente Ok, qui c'è un'altra Wow Nebula Nebula Scusami un attimo, nebula Tu ti metti Tu ti metti ad accoltellare gente Davanti a me Sto andando da questa parte Me la sto andando qua di sopra Sto andando a cercare un suo figlio di ciprisione Perché ti vuole morto? Ah, buongiorno Hai fatto nascere nebula Ho fatto nascere nebula Ho fatto spawnare nebula Ciao figliuolo Andiamo a giocare un po' a baseball Andiamo Figliuolo, figliuolo No, no, no Aspetta, aspetta Figliuolo Figliuolo, figliuolo Vai a prendere la palla No, figliuolo What the fuck Credo che il detective sia morto È morto È morto Manebola Che ci fai là sotto Oh, no Isaacs è 30 E panca 30 No Ma no Ma no Ma scusate Avete ucciso qualcuno No Di sotto c'è un po' di gente però No Sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono vivo Non sono stati gli altri Ma che cazzo Però Non è stato morendo pieno piano Oh Oh È ancora un video C'è Kino Si È rinocente Però Ma è un po' per vendetta Quindi mi dispiace Ora me la andrò Colpo lo basso Si, si C'è Kino C'è Kino C'è Kino C'è Kino Dove, dove, dove Passami Passami il DNA scanner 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 Ma è un terrorista Ah, ah, chi Ah, chi Devo sparare Chi Devo sparare Fermo Gioca Fermo Gioca Hai appena amassato un innocente Fuck you Fuck you Gioca Fuck you Ok Ah Vaffa cucciolo Stronti Vaffa cucciolo Indy Potevi essere un tiri Indy ha fatto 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 Grazie Tatore Kino Si Ma perché Si Perché Cazzo No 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 Jack Eh, qui c'è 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 un morto Qua Qua c'è un morto L'ho ucciso io Come l'hai ucciso te? Perché l'hai ucciso te? Perché mi sembrava Molto sospetto Ah, ok Non siamo un po' troppi qua Era innocente però No, ma povero Devevamo emulare la scena Dovevamo emulare la scena Delle leone forse Vabbè Oh, ma lì c'è qualcuno Che mi mira Via, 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 via C'è tanta gente Ragazzo Ah, non ci sono tutti Fuck you Eri tu Indy? Si Ho fatto una walk bar Indy Indy No, l'ho ucciso Ti ucciso io Sì, l'ho ucciso io Oh, io ho ammazzato tutti Tranne Isaac D'accordo No Isaac Lo porterò Lo porterò con me Alla tomba Allora Isaac Iniziamo Con Una piccola fiaba E la fiaba Inizia con Il fattore che Visto che sei morto Inizierò a leggere Come fiamma Il tuo testamento Adesso lo leggiamo Salve a tutti Io mi chiamo Isaac E lascio Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Ok Adesso mi sparo Stavo leggendo Il testamento Di Isaac Porca Bene Fermi lì Fermi lì Fermi lì Fermi lì Che armi avete? Che armi avete? Ok, perfetto Sì, avevo ragione Bicis Perché ho sentito Un rumore Di fucile La pompa E sapevo che si trattava Di gioca Sapevo che era gioca Ma vabbè Ehi Fermo lì Fermo Controlla il corpo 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 Ok, era traito Perfetto Fermo lì Fermo No, via Fuori delle balle Fuori delle balle Ciao Ciao Ti ho dato una mano Ti ho dato una mano Sì, va bene No Ma che devo sempre cadere? Ma che schifo Vaffanculo Indy Vaffanculo Allora Io Allora Io me ne stavo andando via Ho sentito un fucile Avevo sentito un fucile a pompa E ho subito pensato E gioca Bellissimo, vero? Sì Grazie Ah Non sono un cheater Ho solo sparato così Non sono io Guarda che ti sento Ti avrei sparato Solo per questo commento Soprattutto Eri lì che stavi Parlando tra te Mi giro Tipo Ma Non lo so Ho questa strana sensazione Secondo me Indy Tipo Mi giro Scusami Scusami Perché hanno ammazzato Indy? Scusami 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 Grazie a tutti.